Mi rivolgo a voi che non otterrete mai nulla dalla vita Eh? Cosa? Ma chi è? Basta che io stia citta un attimo e tu parli di tutto quello che ti passa per la testa, l'urida vacca Cosa? Ma che stai dicendo, Ivory? Consegna a quel moccioso l'elenco delle tue fantasticherie In altri termini, l'oggetto che hai deciso di chiamare Diario del Destino Ma... ma che razza di storia è mai questa? Sei tu, Ivory? Vuoi spiegarmi che cosa ti succede? Oh no, sei tu quella che ha qualcosa che non va Sei una stalker, un'autentica pervertita Ora basta, Ivory, come puoi dirmi una cosa simile? È uno scherzo, vero? Tu, dannata, come osi ribattere alle mie parole? Sei una maledetta vacca, una stupida puttana Sei crudele Non dovresti mai permetterti di dirmi certe cose Ehi, servo, vedi di non distrarti e pensa piuttosto a rubarle quel diario Ma che stai dicendo? Ora che l'hai fatta cadere non ho più modo di rubargliela Giusto? Non prendo il mentino! Oh no!